Ciao Vets, benvenuti in un episodio di Remember Me Allora, l'altra volta ci siamo fermati in questa piazza qua E questa volta partiamo da questa piazza qua Quindi andiamo di sopra La bastiglia, perfetta allora Ok, le sale interrogatorie devono essere da questa parte Lol Un focus boost, ancora La quale parte da questa Credo che non sia questa Voi cazzatore di ricordi siete così ingenui Sprecate il vostro dono su dei furtarelli Piccolo sorcetto Ti insegnerò io il vero potere dei giochi di memoria E quando avrò finito con te Penserai di avermi sempre adorata No, mai Silenzio Un giorno sacrificherai la tua vita volontariamente per me Sai che la vede Ora o mai più sorellina Ruba l'accesso ai server della prigione Ruba Riccardo Mio dio Quello era better quest, l'hanno beccato Non farti distrarre Sarà liberato insieme agli altri Segui le remanescenze di madame fino ai server di memoria Bella Di qua Di qua Di qua Eh porca puttana, da che devo andare al magazzino Ah, vabbè Vip tineo Parigi Cortile Attenzione Tutta la realtà Sono riprese Amen Ed Ok, sono in posizione Andiamoci dentro Sei fantastica, sorellina Davvero Ma è tua sorella veramente Dov'è essere vicina all'entrata del panopticon La torre centrale È lì che si trovano i server mnemolici Usa i ricordi che hai rubato a madame Per trovare il modo di entrare Vai, serve a memoria della bastiglia Accesso e riservato Vabbè, amen Vediamo Che cazzo Perché ho paura Orca puttana Ma la barriera Eh no, adesso l'occupe Sì, state in là Tranquilli, eh Aspetta Ti coppo questo Che mi sta già rompendo le balle Merda Dai, dai Dai Possiamo dire che la composizione del gioco È quella di Assassin's Creed Perché le lotte sono 6.000 Forse Le combo sono diverse Ma deve variare in qualcosa Però Il protagonista Fennina È Un buon arrivo Su Su questi Tipi di giochi Muori Molto porca puttana È già un altro Ruggine Ruggine e pezzi Trasformano le unità di terra In alleati Che attaccano le unità di terra Autodistruggendosi Alla fine Bello Apri la ruota Quale voglio Questa C'è di più Oh Se prima Le fa affrontare Poi dice Beh Vediamogli un potere Per Per poterseli fare amici O evitare di combattere Così Stem prima Di Fallo prima No Vedrai prendo tempo Così Me lo libero Mi faccio amico Anche quell'altro Arca puttana Se fai male Oh E se io corro In giro Per un minuto Tipo Lol Vai Mori Mori Cazzo Eh no Oh Yeah Ancora No Che palle Cazzo Mantenerlo Questi cosa Cazzo Va Fancora Va Fancora Vediamo che sono questi qua Cazzo Non posso usarlo Ah cazzo Studo Merda Non l'avevo vista No Mi Oddio ma Quanti cazzo Stai su Eh si Allora Aspetta Che tu mi hai rotto altamente il pene Possiamo dirlo Aspetta dove cazzo sono Come non posso farlo Sono macchine a casa mia Oh Oh che bello questo Mi gusta Tanto io mi posso fidare di questo È uno scudo Merda Ma vaffanculo Hai rotto il pene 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 Tanto pene Corri Ma vai A cagare Che palle Quell'attacco Proprio Rotturo di palle Muori Dov'è Il barattolino Spaccacazzo Vieni qua Vaffanculo Muori E non rompere il cazzo Grazie Ma va Che palle Overload Sì Overload Oh sì Vai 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 Morto Altri Ciao di no Perché non ho voglia Nielin ha un appoggio Dall'esterno Isolate la Bastiglia Dalla rete L'ho fatto Dieci minuti fa Che non accada mai più Se il gente vuole Colpa del dottor Quaid Quella sangue suca Fa quello che vi pare Il laboratorio Il dottor Quaid non c'entra L'evasione Ha macchiato la reputazione Della Bastiglia Sì madame Voglio Olga Sedova Su una linea sicura Ho un lavoro per lei Olga Sedova Ah è quello che dice Ok Ma quante madame Ci sono otto Eh Ma che cazzo Da andare di da Ah mi sembravano un po' troppe Ste madame E ancora sta frase Che cazzo siamo da qua What the fuck Che cazzo sta disegno Laboratorio combo Non ho nessun'altra combo Ah si Allora Tempo non mi servirebbe E neanche rigenerazione Al massimo La rigenerazione Possiamo metterla qua Potrebbe essere interessante Avere un po' di rigenerazione Anche lì E ok E che cazzo Perché sono fantasmi E tutti quello scudo Adesso Porca puttana Muori Sì sto distruggendo gli scudi Prima grazie Dai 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 Caricati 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 Figlio di puttana Ma ce n'è ancora uno con lo scudo Ma è morto Ah ne ho colpito Vabbè Però gli faccio male però Quindi Tutto bene Penso che funzionasse solo con Ah cazzo Sbaglio sempre Ah Ah te porco Ah Ah Quando mai una rimanescenza Si è rivelata ostile Edge Qui succede qualcosa di strano Edge non potrà aiutarti Mia cara La partita è iniziata E ora sta a me giocare Molto bene Molto bene Molto bene Porca puttana Sei tornata da me Milusinki Sembra inturbata tesorino Basta con questi stupidi giochi Sali da me Ti aspetto Nelium Ti sono mancata No Non male Una rimanescenza catenaccio Sapevo che l'avresti apprezzato Sono qui per recuperare la mia memoria Qui c'è tutto Devi solo saper cercare I tuoi giochini non mi fanno paura madame Abbi pazienza piccola Abbi pazienza Vtf Oh my god Allora Ho già capito Wtf Memory unit Trauma room Unità A Andiamo avanti Oh mio dio Che cacchio è sta cosa Ah porca puttana What? Ho un gioco nuovo Molto speciale Tutto per te Ti va Una lezione privata Le regole Può darsi Ma io devo ucciderla così No Patetica mezza cartuccia Adora mi No Odora mi Ma quel cazzo Cioè Non so quanto odori bene Cioè Ti sembra almeno il profumo Ma vaffa il culo Cioè Broca Dai cazzo Non ho mai imparato niente Lontano da me No c'è qualcosa da fare Perché è impossibile No è Ah forse ho capito Muori puttana Eh adesso Fancura Merda Finalmente l'ho capito Come si fa Merda Facciamo un altro gioco Ti sei già stancata? Orca puttana Che cos'è? Che te le trasporti? What? E come cazzo Faccio adesso Ah ho capito Che sia così Che cazzo Non è che puoi rompermi Cazzo così Merda Adesso diventa invisibile E mi tocca ucciderli Per forza Questi Devo guadagnare tempo Non vincerai così facilmente Eh beh Fino adesso ho capito Tutti i tuoi trucchetti Per ora Eccetto il primo Che non capivo Se dovevo buttarti giù O uccidere le persone Ma poi ho capito Che dovevo uccidere te Quindi Zitta Zitta Sto dialogando Non resistere Non resistere al desiderio Di adorarmi Olè Figlio di puttana Muori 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 No Che fai Non puoi sconfiggermi Sicura? Cos'è? No Si smonta Ah È veloce Quindi devo aspettare il potere E mi butta giù le cose Aiuto Vaffanculo Bentornata Mi sei mancata Beh Vabbè Da un'ora che combattiamo Ma d'accordo Grazie del benvenuto Insomma Proprio non ce la fai Eh Ti ho tolto un quarto di vita Eh Non rompere Che lo fai solo Per rompere le balle No Che cazzo sto dicendo Porca puttana Merda Non vincerai così facilmente Mori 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 Per rompere le balle Per rompere le balle Per rompere le balle Per rompere le balle Porca puttana Orca puttana Ok Dove sono i ninja Ok Mi serve un po' di potere Temporaneo Non resistere al desiderio Non ci credo Ci sono anche i robot Cazzo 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 Eh sì Ma dai Li becchi tutti Però Dai Non pensi davvero Che sia così facile Beh Facile non è Ma va Me lo dici solo ora Che devo usare il tuo sensor Per fermare Eh qua mi sa Che mi fa Un po' di vita Eh Ah porca puttana Dai Te lo ammetto Non è facilissimo Però Potrei impegnarti un po' di più Eh Un po' di impegno In queste cose Non vincerai così facilmente Eh non è detto eh Potrei anche vincere subito Ci sto riuscendo piano piano Dai Porta fuori i robot Tu merda Non mi serve Questa qua Dai Prendi tempo Prendi tempo Proprio non ce l'ha Se mi beccano quel coso Che mi fa ricominciare tutto da tempo È il capo Bestemio Che cazzo è andata Che cazzo sei Ma no Che palle Guardate quanta cazzo di vita Bentornata Mi sei male Quattaculo Sto crepando Contenti? Dai dammi robot I robot I sporco I porco cagna Questa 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 Merda Questa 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 Merda Questa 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 Porca puttana Allora devo fare quello con la X X Y Y X Y Porco X Va bene lo stesso No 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 Proprio non ce l'ho No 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 grazie Dio pochissima vita Porca puttana Poi ti ci metti anche tu Coglione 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 Corri Mi sei manca Ok Ok Sappilo Che se perdo ora Mi incatto Merda Dai No Siamo un po' di vita Altro che velocemente Ah che palle Lo so Devo ricaricare il tempo Ma La vita è quella che è Porca puttana Li becco in pieno Non sa dove andare Questo Dai Dai E Dai 20 secondi Cazzo Io continuo a girare intorno Per 20 secondi Non resistere al desiderio Di adorarmi Ancora adorarmi Ma che palle Oh Cioè E' solo quello in testa Dammi sto cazzo di tempo Puttana Appesa al muro Lol Ah no aspetta Si gira tutto Dai Campo di battaglia Finale Ti prego Trauma Eh che bello Adorami Vieni da me Nelly Trovami Ma Sei Patetica Dai Non rompere le balle Queste cose Qualcosa Mi ha rotto le balle Non ho imparato niente Lontano Non mi ha rotto le balle Non mi ha rotto le balle Porca puttana Adesso puoi fare trovami Dove cazzo sei? Le cazzo? Questa? Porca ho usato la cosa sbagliata Però l'ho beccato il pieno puttana Merda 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 Sei patetica Grazie No, combiniamo Questa volta resta per sempre Tu, tu non puoi obbligarmi Come osi obbligarmi E' un sceno No, volevo fare gli amassati Sono colpita dalla tua resistenza, cari Stupida bambina petulante Puttana Posso dirtelo? Cazzo è la sfida più lunga che abbia mai visto Non ho imparato niente Merda Non è con Ixidong No, come cazzo No, come cazzo No, come cazzo Ah, sti robot di merda Questa volta resta per sempre Grazie per avermelo detto Ma sì, eh Più il sabato Termina Termina X Ma dovevo vi segnate Y Ho ho Matrix Da begini Surf Su madame Eccopera La scuola è finita Signora madame Il force spanner è sposto a distanza i dispositivi Sovraccaricando i loro sistemi di controllo E mantenendo una quantità costante di date Non richieste nella loro routine Madame è a terra Usa il suo force spanner Per sbloccare i server di reclusione mnemonica Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti